Non ho perlato con la razzola Niente Come uno sta là? Non è solo Ma andiamo Ma andiamo Oh, dai No, no Non ho trovato niente Ma è oh, male, no Io erba non mi ha trovata Grazie. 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 Wow. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.